Previsioni per oggi. Al mattino, sulle coste, cieli nuvolosi per il transito di estese velature. In montagna, molte nubi con deboli piogge. Nel pomeriggio, sulle coste, molte nubi con deboli piovigini. In montagna, cieli molto nuvolosi o coperti. Previsioni per domani. Al mattino, sulle coste, bel tempo con cieli sereni o velati. In montagna, bel tempo con cieli sereni o velati. Nel pomeriggio, sulle coste, bel tempo con cieli sereni. In montagna, parzialmente nuvoloso con schierite prevalenti.